Ho srotolato un rotolo di pasta sfoglia del formato rettangolare. Ho mantenuto la carta da forno presente nella confezione. Con l'aiuto di un coltello a lama liscia e ben affilato, taglio la sfoglia in sei rettangoli. Incido a metà senza arrivare sul fondo seguo il allargo delicatamente l'incisione e farcisco con la scamorza grattugiata a furi grossi. arrotolo il Vistel nello spec. Procedo fino al termine di tutti gli ingredienti. Sistemi viewstyl falciti su ogni rettangolo di pasta sfoglia. Spennello solamente un lato più lungo con un tuorlo e un goccino di latte. E ora avvolgo la pasta sfoglia sul viewstyl, realizzo un rotolino, chiudo per bene in questo modo e ottengo una caramella. Procedo nello stesso modo con gli altri ingredienti. Ho posizionato in modo distanziato sulla teglia da forno coperta con carta forno le caramelle salate. Con l'aiuto di un coltello alla maliscia ben affilato incido in modo superficiale la superficie delle caramelle. Pennello la superficie delle caramelle salate con il composto di tuorle e latte. Termino cospargendo di semi di sesamo. Inforno la teglia in forno già caldo e statico e lascio cuocere a 190 ⁇ gradi per circa 15 minuti o fino a quando le caramelle di pasta sfoglia risulteranno belle dorate. Ed ecco a voi, miei carissimi amici stuzzichini veloci e originali, le caramelle di pasta sfoglia con booster super filanti e golosi, ideali da servire come un antipasto o come finger food per un aperitivo o un buffer. La preparazione è semplicissima, una ricetta facile e veloce, provateli piacciono molto a grandi e piccini. Se anche questa ricetta vi è piaciuta, continuate a seguirmi, iscrivetevi al canale, è gratis, condividete le mie ricette sui vostri social e in questo modo il mio canale crescerà ancora. Adesso vi saluto e vi do appuntamento alla mia prossima ricetta.